nessun europeo deve pagare tasse a Norvegia. Dunque, e nel negozio che hanno la possibilità del free tax, lei deve comprare, si vuole recuperare questo 12%, deve comprare lo stesso negozio per quel tipo di pesce, perché loro lavorano tutto l'anno, diversi tipi di pesce. Abbiamo le renne, le renne sono qui accanto a noi. Queste renne arrivano dai Kautokeino. ¿Più grande plástico eso? No, no. Era para los turistas. E nel filmato di questa sera vedreste come arrivano, appena la primavera arriva, c'è ancora la neve di là, e la rena arriva qua, le portano il ferry. Le portano il ferry adesso. Anni fa nuotavano. All'arrivo lo portano in ferry perché le mamme aspettano el balcón con un sistema de ojo eléctrico, después se cierra detrás del vehículo. Aquí han hecho una curva, es más fácil que el viento entre y frota las paredes y se calienta, para evitar que el viento frío congele el suelo.